Benvenuti anche oggi nell'area Splash del vostro Marietto Veneziano. Oggi parleremo di entità e forze che si annidano dentro i palazzi. Ma prima di fare questo, il vostro Marietto Veneziano vi chiede di iscrivervi al canale YouTube del Decada e al canale YouTube del vostro Marietto Veneziano. I link sono sotto qui in descrizione anche per il nostro sito web del Capitano, in cui potete scaricare 20 ebook, ne hanno già scaricati 150.000 e il vostro Marietto Veneziano ha già regalato all'umanità quasi 2 milioni di circuiti radionici quadranti radiostesici. Vi ricordo che il legale Marietto Veneziano hanno anche una sezione shop dove, se volete, potete acquistare prodotti professionali, tipo questo ciondoletto muletto con varie proprietà che costa da partire da 150 euro per spese per spedizione. Bene, parliamo di queste entità o geni che stazionano generalmente in zone dove ci sono nel sottosuolo delle faglie, oppure sono residui di, ad esempio, incidenti, oppure di guerre, oppure di cimiteri, ospedali, insomma zone dove praticamente sono stati o ci sono state delle situazioni gravi, pesanti, e queste entità vivono. Ci sono anche case in cui zone in cui praticamente nelle case, nei due case, sono parcheggiati dei geni. Voi dovete capire anche una cosa, che a livello vibrazionale i geni non hanno tempo, quindi voi potreste stare in un palazzo per 20 anni e questi geni stare sempre lì pronti a fare delle marachelle o dei biricchinati. Come ci si comporta allora in questo caso? In questo caso bisogna fare una pulizia, una fumigazione seria oppure una pulizia radionica ripetute più volte nel tempo. Ci sono anche zone, quartieri in cui a livello karmico le persone vengono attirate proprio perché devono spurgare, purgare o pagare un certo tipo di karma. Io mi ricordo a piccolino quando il capitano degli Alpini di Torino mi ha aspettato fuori dalle scuole. Avevo 7 anni e mezzo, 8, mi ha fatto vedere quelli che abitavano sopra la mia scalinata, li ha fatti uscire tutti ed erano tutti con un'aurea rossa a fuoco. Io in quel tempo lì conoscevo solamente i supereroi e ce n'era uno che si chiama Torcia tra questi supereroi. Pensavo che fossero tutti supereroi, ho pensato, cavolo, ho abitato per tanti anni in una scala con dei supereroi e poi non me ne sono mai accorto. Quando ha fatto vedere me e i miei genitori che eravamo tutti bianchi, ho detto anch'io voglio essere come loro. E il capitano degli Alpini Torino mi ha detto, Paolo, che coraggio bambino, a venire a abitare qua, neanch'io che sono il capitano degli Alpini di Torino avrei tanto coraggio di abitare in questa scalinata. Quindi da questo si capisce che ci sono delle zone in cui vanno a abitare delle persone che hanno un determinato tipo di karma. E voi direte, ma cosa aspettano queste persone? Queste persone aspettano di andare dall'altra parte e poi purtroppo rincarnarsi nel paradiso di Brissago, perché chiaramente poi dopo il prezzo bisogna pagarlo. Quindi per quelle persone che saggiamente vogliono proteggersi, l'ideale è attivare i circuiti che si trovano nel sito capitano.intervista.org. Se non lo sapete, i link sono sotto qui in descrizione, nella descrizione, potete scaricare e attivare. Se volete invece una pulizia professionale sono 100 euro o il Degar Marietto Veneziano, nelle shop li potete acquistare. Noi abbiamo bisogno delle foto, nome e cognome di chi volete pulire e quant'altro. Bene, per il momento io penso che di aver detto tutto. Il consiglio è di valutare sempre dove andate a abitare e o se ci abitate già, fare un controllo, un'indagine radionica, radiostesica per vedere com'è la situazione, se ci sono dei pericoli per voi e i vostri familiari. Bene, cari amici, vi ringrazio di avermi ascoltato fino a qui e alla prossima, ciao!